5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, destra 6, sfila, sinistra, subito tornante destro, subito tornante destro. Sinistra 3, sfila, sfila, 70, albiro, sinistra 5, sfila, stacca subito tornante sinistro, stacca subito tornante sinistro. 70, sta a sinistra, destra 3 più sfila, in destra 3 più sfila, 50, destra 4, sfila dopo. Sinistra, destra veloce, sinistra 5, 300, vai fino al dosso, attenzione stai al centro, ancora 100. Stacca la chiesa, destra 1, sale, non stringere, destra 1, sale, non stringere. Sinistra 2 più, attenzione, in destra 2, gira lunga. Ai piri, sinistra 2, gira e sfila. 70, vai! Sinistra 3, lunga meno, sfila, lunga meno, sfila. In destra 3. 70, su dosso, alla chiesa, occhio sacrifica, la sinistra 3 meno, sfila. Sacrifica, non stringerla. Destra 3, in destra 4 sì. In sinistra 4 meno. Accenno destra e tornante sinistro, non stringere. Tornante sinistro, non stringere. 30, tornante destro, chiude. 30, tornante destro, chiude. 30, sinistra 5 sì. In destra 5 sì. In sinistra 4 sfila sì. In destra 5. In sinistra 5, al verde. Sinistra 5 che poi apre. Poi apre. 150. Accenno destra, stacca, tornante sinistro. Stacca, tornante sinistro. Destra 5 sì. 200, sconnesso. Al verde, stacca, la destra 4. In sinistra 3, destra 4, in sinistra 3. E attenzione, in destra 3 più per tornante destro. Destra 3 più per tornante destro. E sinistra 4 sfila, sì. In destra 5. In sinistra 5. In destra 4, occhio. Destra 4, occhio. Sinistra 4 meno, sfila, sfila. 100. Sinistra 5 sì. Sinistra 5 sì. 70. Accenno destra, stacca forte, tornante sinistro. Stacca forte, tornante sinistro. Destra 5. In sinistra 4. In destra 4, due tempi. E al palo, destra veloce. Occhio subito, sinistra 3. Occhio subito, sinistra 3. In destra 3, lunga sconnessa. Destra 3, lunga sconnessa. E al palo. Manificheabro. Un'ключita. Manificheabro.